Ed eccoci qua. Io devo chiedere scusa alla cittadinanza di Catania. Perché Abbiamo scusa? di nuovo Il nostro bloccato il sindaco? traffico. Il nostro sindaco? Abbiamo di nuovo bloccato il traffico. Perché? Perché? 200 pullman. Ma dove l'hai visto questi 200 Tutti per pullman, venire raga? qui. Ma Come? non Non è l'hai vista vero, la raga, coda? ma che cos'è? Perché sei arrivata La in ritardo? villeggiatura, Oh, sì. perché? Tanta gente Ah, che c'erano tutte le persone qua fuori, che vero? lei non se ne è Ho fatto accorgiata. il giro dall'altro lato. Però non posso evitare di salutare te. Te, camera che mi segui. Sì. E anche te, perché no te? O te? Ragazzi, E perché non salutare la camera dell'artrosi cervicale? Ma permetti. Ma mi sposta, hai capito? Guarda che maleducato, guarda. Anica! La piccolina dobbiamo salutare. La piccolina di E casa. chi ci toglie dai guai? Lo zio Gianni che ormai è pelato proprio. Dai, perché non glielo toglie quel baratto? È pelato. Mi piace. Pelato questa col cosa. barattolo suo. Bene, devo ringraziare un grande cuoco, Jin Chan Chimin. Perché è Cimin? Cinese. Cinese? Cimin. Cimin? Non Cimin. Hai capito? No, Cimin. Oh, hai detto Cimin, così. Cimin, sai quello che si mette sopra? Cimin, ah, il cimino. E c'è da lì. Cimin, nasce un nasce Cimin. da là? Sì, era lui. Chan Chong Cimin. Chan Chong Cimin. Era un po' diverso prima, però. Chan Chong Cimin, perché cambiano spesso in Giappone, su Assai, capito? In Cina. Lui mi ha mandato un messaggio, ora io voglio rispondere. Dai. Che significa, scusa? Grazie. Grazie, così lungo, grazie. Non può essere. Io parlo cinese. E un'ora Bene, che parli, dici facciamo- grazie. Poi a un certo punto c'era, diciamo... Dai, Vabbè. facciamo questa puntata che Dai, allora. francamente io... Che stai facendo? Scusa il mio Francamente, grembiule, ma che stai io- facendo? francamente, Dai, io- ma perché lo avvolgi? Esatto. Che stai facendo? A volte li avvolgo e faccio degli involtini anche inusuali alle volte, capito? Dai, A volte li che avvolgo. dire, a volte li avvolgo. Ma mi questi piace. nomi, dico, ma non ne possiamo fare a meno, Ma ragazzi della perché è così produzione. bello, questi a volte li Possiamo, avvolgo. cioè, dare Allora, dei nomi un po' più normali, delle cose... faremo Decide un tutto. ripieno Bello con che i li pepperoni. manda la cosa. le cose. I peperoni che abbiamo fatto li abbiamo messi in forno. Sì. Che c'è? No, puntata, numero... Sapete perché fa così? Con i titoli. Perché io mando le puntate come sotto leggi sua. Certo. Io mando le puntate e gli do dei nomi. E le no? nomina, ragazzi, sì, a volte li A avvolgo. volte li avvolgo. Vabbè. E devi vedere un'altra che Bellissima. sa. Allora, quelli sono i peperoni. Cosa abbiamo fatto col peperone? L'abbiamo messo in forno, Sì. abbiamo fatto sì che la buccia diventasse nera e poi li abbiamo pelati. Come li peliamo? Basta prendere Con un i- sacco di quello che ci dà il fruttivendolo di carta, sì? sai? Prendi la stagnola, la metti in base in modo che non buca, appena il peperone è pronto, metti là dentro e lo chiudi. Così Lo chiudi, subito. lo apri, appena si raffredda la pelle si leva subito. Che è un piacere così. Un piacere, così, Ah, e rimane così. meraviglioso. E lì andiamo a bravo. fare degli involtini Sì, semplici, Sì. ammollicati. ammollicato. Facciamo vedere Va bene. come facciamo innanzitutto Ci questo sono. ripieno. Mi dai un cucchiaio? Ma certo. The cucchiaio. The cucchiaio. 1, 2, 3. E questo è. E questa è una. Poi prendiamo un pomodoro e lo andiamo a smiciolare. Oggi mi va di prendere un coltellino più piccolo. Lasciamo i tarra, ragazzi. Lasciamola. Oggi piccolo. E facciamo questo lavoro così. Andiamo a tagliare questo pomodoro in pezzettini. Pezzettini, ragazzi. Così. Così. L'ha già detto così? Così. E andiamo a dare una bella smucinonellata. Smacinata. Proprio così. Andiamo a fare Bellissima. un bel trito. Tritiamo. Triteriamo. Vai. Con criterio triteriamo. Vai. Taglia. Bravo. Così. E andiamo a mettere nella boule con il pan grattato. Tutto qua. In questo modo così. Facciamo scendere pure l'acquetta. Sì. Poi prendiamo un SCC. Bravo. Cos'è l'SCC? Sedano, carote e cipolle. Bravo, ho fatto così. Abbiamo messo dentro così. Dopodiché prendiamo dell'olio, ma non di oliva. Di che cos'è? Signorina?
vergine di oliva, prendiamo così e andiamo a metterlo qui, così. Bene. Abbondantes qua, ma abbondantes. Certo. Va bene? Dopodiché, guarda che facciamo, tutto semplice semplice, del sale, Bravo. così. Poi ho bisogno di te. Fatto, va bene. Li andiamo a mescolare così, in modo che facciamo un composto ben composto. Ah, ma l'ho capito, è un ripieno. No, che c'entra? Un impasto per i dolori Aromatici. una macchia ne vuole, una macchia ne vuole, oh. E andiamo a... Ci siamo? Buono. Buono, perfetto, grazie. E abbiamo fatto questa. Bene, Ed questa. è per i involtini di pepperons. Sì. Di pepperons. Pepperons. Ok? Sono involtini di Pepperons. pepperons. Ok. Ci prepariamo pure un'altra aggiunta. Non ce l'avevi più grande il No, coltello? mi piace così, non so perché. E andiamo a fare questi tocchetti di questa prova bianca. Bella. Va bene? Provala. No, ho sbagliato, te lo devo dire. Vabbè. Dai, provala. Provala. Bene. Adesso, per cui faremo degli involtini di peperoni. Bravo. Sai cos'è questo? No, non ho la salsa, quella. Questo, L'alga questo. Niori. Cos'è? L'alga Niori, Ma quella dei farai cinesi. ganioli. Questo è un Maori. porro. Un porro? Sì. Cioè quello là. È il porro. Il porro che lo abbiamo sbollentato, affettato, tagliato, aperto, sbollentato. E abbiamo fatto perché andiamo a fare degli involtini di porro. Avete capito, ragazzi? Però a questi cosa involtini- serviva il porro? Brava. Io mi sono Involtini sempre. Brava. Involtini... Brava. Involtini... Brava. Involtini... Brava. Involtini... Brava. Basta. Involtini di pollo li faremo alla marinara. Li faremo tonnati. Ma vi rendete conto? Sono ragazzi? tonnati gli involtini perché sono andati e sono tornati. Vado, basta. Desiree, per favore, non tornare più. Va bene. Va bene così. Tornare più. Non tornare più. Scherzo, Desi. Vieni che senza di te non posso. Qua. Prendiamo una padella un po' uoccata, Sono tornata. accendiamo questo e torna. Sono tornata. Sono tornata. Te la Va posso bene. cantare una canzone? No, Così, no, ti ragazzi, prego, dai, dai. basta, per favore, dai. Guardami andiamo con occhi avanti, dolci. dai. Guardami con occhi dolci. Tonna, sta casa aspetta a te. Tonna. Ragazzi, non ce la faccio, veramente. Mi dai uno sperucchino? Scemo. E andiamo Qua. ad accendere questa padella. Accendiamo le feu. Dell'huile, per favore. Oui. Ancora per un po' di va bene. Un forchetto che non mi sporca le mani. Ecco. E andiamo a tagliare. E guarda che stiamo facendo con questo tonno. Tocchettini di tonno. Brava. Una mirepoix di tonno. Giusto? Una mirepoix di tonno. Una brunoise di tonno. Che è? Tonno a toccare, tocchettini di tonno. Ragazzi, me ne posso andare oggi? Può fare la Ma non puntata da se ne va, solo? però non se ne va. La può fare da solo questa Però non puntata? se ne va, lo dice ma non se ne va. Ok, l'olio Ok. già sta dando il suo risultato. Mi dai un cucchiaio per favore? A Thank you te. very much. E metto cosa? Sedano, carota e cipolla. Brava. Sedano, carote e cipolle lo metto qui. Vado ad aggiungere il tonno fresh tuna. Così. E andiamo a cucinare Questa. questa meravigliosa meravigliosità. A questo punto gentilmente lei mi mette un po' di sale Ma certo. e ciò di cui ho bisogno da parte sua. Ecco così. Va bene? Poi prendiamo Ecco. un po' di vino bianco, così, e lo andiamo a sfumare.
e ci abbastò. Ed è andata. Ed è andata così. Ci abbastò e andiamo adesso a cucinare. Senti che profumo? Sì. Senti che profumo? Dopo che avremo bello stufato questo, alziamo la fiamma perché abbiamo aggiunto un liquido, Sì. lo cominciamo a smacinare. A come smacinare. se fosse un tritato di Tonno. Esatto. Il tonno. Lo sai che in Sicilia ci sono le più belle tonnare del mondo? Eh sì. Eh? Diamo una saltata? Vai. Bravo. Sì, vuoi farlo tu? Non mi tira indietro, ragazzi. Ma guardate, addirittura fanno salti mortali, non saltare. Basta, dai. Hai già dimostrato, Andrea. Senti, lo sai qual è il momento adesso? Dillo in No, cinese, non me dillo lo in dire. cinese. Boh, Che è tuo? Pubblicità hai detto? c'è consigli per i consigli, ci vediamo dopo. E questo è... Tubo! Solo tu vuoi? Così Tubo! Tubo! Ma non può essere troppo breve. Diciamolo insieme, aspetta, 1, 2, 3. Tubo! Ecco qua, siamo tornati dalla... Tubo! Niente, E va a questo bene. punto io gradirei Vai, che tu, ci sono dato pronta. la tua bravura, Assaggio? no, non era questo quello che volevo dire. Lo dovevi dire prima. Cosa volevi dire? Dato la tua bravura vorrei fare una non besciamella. No, ragazzi, Credo ci occorra un po' di sale, vero? ci vuole il sale, sì. Mettiamo. Allora, la non besciamella come si fa? Dillo tu. Non la fate? Dico, si fa con la farina, si allora, mette, si procedi. aggiunge... Prendi un Procedo? cucchiaio. Ragazzi, la parte grassa già c'è perché c'è dell'olio e c'è anche il tonno che insomma avevo un po' mangiato. Quindi mettiamo... Io non avevo un po' mangiato, era grazie. Quindi cosa facciamo? Bisogna creare il famoso fondo di cottura, No, è la non no? besciamella. È la non besciamella, è un'altra cosa. Mettela a fare. Si mette la farina e si sparpaglia così in questo modo così. E poi che faccio? Mescolo, chef? E poi mescoli. Mescolo. A un certo punto A un certo punto, dopo che si abbiamo... mette poi a un certo punto, ragazzi, il latte. Mettiamo il latte, dai. Giusto? Aspetta, ora che la farina sta... Cioè, vi sembra di aver fatto cosa? Un disastro, dite invece oddio, no. non ci stava, ho sbagliato tutto, invece- la farina è tutto un... E poi che si fa, E chef? invece poi si sistema, ragazzi, non vi preoccupate, Dai. step by step. Si aggiunge un po' di latte, mescolate, Ancora un- mescolate. Secondo... Ma sei tu brava Bene, perché così? non lo so. Mescolate Sei tu la e chef. come per magia praticamente quello che sembrava un disastro invece no, perché viene una Guarda, ti cremina. devono dire qualcosa. Ancora. Ora latte? Un altro po' di latte, se lo volete mettere lo potete aggiungere. Basta. Basta, basta. Aumentiamo la fiamma Aumentiamo la fiamma, bravo. e abbiamo creato questa bella crema La non besciamella, che dico. ci andrà a condire i nostri involtini. Ma è facoltativa questa? No. No, non riesce No. a tenere l'involtino. Capito? Capito? Ecco qua. E ce l'abbiamo pronto. Bene, Lo mettiamo in una bowl. sì. Esatto. Questo spegniamo e lo andiamo a mettere in una bowl. Per Una favore, la bolla. prendi quella Certo, bowl a fungo? come no. Grazie. Ecco, Qua. E andiamo a mettere questo meraviglioso e composto. questo cos'è il nostro ripieno per gli involtini? Adesso te lo dico io, assaggia. Guarda come ha cambiato sapore, è diventato più delicato, più da ripieno. Vero? Cremoso. Com'è? Ripieno. Bene, ora Ora? faccio una cosa che a te so che Mamma non mia, piace. ragazzi, che emozione. Non è il coltello giusto per fare lo zest, eh? No? No, si può fare così con la sciabola? Dai, lo fai tu? Dai.
deve essere più fine, molto più. Deve essere più fine. Aspetta. No, tu, dai. Aspetta, questo più che zesti di limone. Aspetta, adesso te lo fa. È il coltello sbagliato, ragazzi. Ci vogliono gli attrezzi Vediamo se giusti è per fare le sbagliato. cose. Vediamo Cioè, se è sbagliato. non è che puoi fare lo zest con la sciabola di Non si Sandokan, può dai. fare. Non viene bene. Hai visto? Che è venuto? Non lo so. Forse tu utilizzi questo a casa per queste cose? A questo punto li uniamo tutti questi, perché tu devi E considerare infatti, che lo utilizzi questo, anche per la barba questo, sicuro. questo non era uno zest tagliato a julienne, era paletti per l'ingresso della villa. No. Esatto. Facciamo questa bella julienne. Lo zest, ragazzi, vi sistema tanti piatti. Dici in non sa di particolar modo niente? questo, mi devi Fate un dire- po' di zest, Perché provate. l'hai assaggiato quando non c'era ancora lo zest. Ora dai una mescolata con un cucchiaio, una forchetta. come vuoi. Dai una mescolata, dai, mescolo. Ti ricordi il sapore che aveva prima? Sì. Assaggialo adesso. Assaggialo adesso. Vado? Vai. Un'altra cosa, ragazzi. Visto? Ecco. E allora andiamo a formare i nostri involtini. Pronta. Iniziamo da quelli di Peperoni. Prendiamo il pepperone, Sì. lo mettiamo così. Ci prendiamo il nostro composto di pangrattato. Quello che avevamo fatto, Qua, questo, eccolo qua, l'avevo messo da parte. così. E guarda come lo riempiamo. Non facciamo i soliti rotolini, ma lo mettiamo così. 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 Prendiamo il pezzettino che abbiamo pezzettato, troppo grande, facciamo così, lo mettiamo qui e andiamo ad involgere. Bella, Così. molto carino. Anche questo così, guarda. Lo riempiamo così, lo facciamo. No, non lo stiamo proprio riempiendo. No, lo stiamo Stiamo dando così. un po' di gusto di questo pangrattato che non finisce Lo qua. stiamo sublimando. Lo stiamo sublimando. Chi se è un'altra parola che non mi toglierò più Ah? di torno, sì. O no? Bella sta parola. E lo stiamo sublimando. Bravo. Poi ti faccio vedere una cosa. Dai, sublimane un Questo è altro. Abbiamo fatto quei pezzi di mezzalune troppo lunghe Sì. e allora cosa facciamo in questi casi? Li mettiamo facciamo insieme, questi due pezzi così. che erano in più li mettiamo insieme così e abbiamo recuperato. Chiudiamo. Guarda cosa faccio, guarda, prendo questo lo No. metto qui. Sublimi anche il piatto? Fai un letto Sì, di esatto, un letto di pangrattato. un letto sublimato. Sì, però sono quei letti questi, se tu macchi il bottone si alzano. Guarda, andiamo a mettere questi meravigliosi. Così, Bella questa, eh? così. Ma non finisce qua. Molto bella. Non finisce qua perché? Perché adesso ne facciamo una spolverata di sale, Sì. così, sì. Un po' di olio, Sì. così, Bella. così. Bravo. Guarda poi che faccio, È un po' di pangrattato. così. Bello. E li vado a mettere in forno. In forno. E via così. E li andiamo a mettere in forno. A questo punto A questo punto, prendiamo queste meravigliose porri, foglie di porro. foglie di li porro, adagiamo ragazzi. qui. Quante volte vi siete chieste a cosa serve il porro? Quante? È una Questo cipolla. se lo porro. Sai è quando proprio- io devo fare una ricetta e c'è scritto porro, rimango lì al supermercato a vedere, ma quale sarà mai tra questi? Questa si è rotta. E questo ma è il noi porro, la è quello aggiusteremo. stretto, il lungo un po' E larghino. allora mi dai un cucchiaio Sì, e andiamo a involgere con questa generosa quantità pazzesco, di pomma. ragazzi. Mi dai un po' d'olio, sempre quello, Certo. senti? Basta? Troppo? Troppo? Mettiamo il primo porro. Primo porro.
Andiamo con il secondo. Porro con ripieno di tonno? Sì? Così si chiama? No, li chiamiamo porri tornati. Porri tornati, vabbè. Porri tornati. C'è il secondo. Qui abbiamo il trasierno. Bene. Trasierno. Evoco. Qui mi si è rotto, però dobbiamo fare un'operazione ingegneristica. È giusto? Anche se si è rotto, noi facciamo così. Tanto poi non si vedrà la magia della televisione. ci Non si impedisce vede. di far vedere questa rottura. Si impedirà a buttare. Visto che ce l'ha impedito? Ecco qua. A questo punto ti faccio vedere cosa Vai, che succede. fai? Prendiamo una padella, la mettiamo qui, l'olio te l'ho fatto mettere perché servirà per adagiare il forno. Così. Ah, quindi questi li facciamo in padella? Sì, così. Lo vedi? Così. In cottura andiamo ad aggiungere un pizzichino di sale, Un po' di per sale? favore. Grazie. E poi mi serve il tuo tocco magico. Esatto. Grande, senti che profumo? E guarda che faccio. Mi dai una Marisa? Ok. Andiamo così e andiamo così. Bene. Adesso, aspetta, Adesso? non abbiamo finito. Prendiamo una palettina e cominciamo a dare il giro. E sta si aggiunge. Ok. Quello non si è dorato. Allora questo lo togliamo, Sì. questo lo togliamo, quello no che ci serve. No. Togliamo, ci asciughiamo le mani mentre i nostri involtini di porri continuano a cucinare Sì. e tiriamo fuori dal forno I porri, no, i cosi, come si chiamano? Gli involtini di peperoni. don't touch please because it's very Bene. hot. Molto caldo. Ok, dateci il tempo di una sistemata e ci troverete sistemate e impiattate. Piattiamo questi a tra poco. Imra, Che vuol dire? benvenuti, siete tornati alla pubblicità, so che non ci avete abbandonato, che avete seguito tutta la nostra pubblicità. Ma è solo benvenuti. No, tutto questo. Così? Imra. Immanà? Vabbè. Benvenuti, sai come sono benvenuti? Com'è? E dopo questo è può benvenuti. Allora, Possiamo cominciamo assaggiare? da quello più delicato. Ma quello col porro, ragazzi. Dai porri, dai. Quanto sono bellini. Munisciti di forchetta e coltello e via. Allora, a me piace questo. È quello che mi piace. Senti che rimane croccante il porro. È lo zest. Ragazzi, lo zest è l'asso nella manica. Ma poi il porro, ti rendi conto? Cioè io pensavo non servisse a niente. Spiega Questo la è cinese, consistenza. questo è cinese. Cioè, spiegato in cinese. la croccantezza del porro, Esatto, e si sente che scroncia, lo zest, Il tonno. il tonno, la besciamella, non besciamella. Massimo, avvicinati. Niente. Sente proprio cosa, ragazzi. Ci possiamo fermare con il porro? Pazzesco. Assaggiamo Aspetta. l'altro, dai. Assaggiamo Allora, l'altro, però lo dobbiamo prendere così. Vai. io Questo è vorrei più assaggiare rustico questo proprio. Mamma mia, ragazzi. Ma che cos'è quella provola? Ma volendo fare uno strappo alla regola, io potrei Tipo un assaggiare. involtino. No. Non mi senti proprio. Tipo un involtino alla messinese che però col peperone, il rustico, la sicilianità, la provola che va, insomma, a completare.
Vabbè, ci vediamo alla prossima, tanto di assaggiare non se ne parla. Il tutto. Alla prossima. Ciao bimbi. Bravo, molto bravo. Grazie, prego. Involtini di peperoni. 4 peperoni gialli, rossi e verdi già pelati. Per il ripieno 50 g di parmigiano, pangrattato quanto basta, un uovo, involtini di porri, 2 porri. Per il ripieno 200 g di tonno fresco, cotto a vapore, 2 cucchiai di pelati, colatura di mozzarella, sedano e cipolla quanto basta, zest di limone a piacere.